Era in calma la laguna, era il vento buonassà, una soia bavesea sventuava i soccavei e faceva che dai veli scontò se non fosse più. Contemplando fisso fisso le fattesse del mio ben, quel visetto così lisso, quella bocca e quel bel sen. Mi sentivo dentro al peto, una smania, un misiamento, una specie di contento, che non so come spiegar.